membro del Centro Studi Umanista di Salvatore Puletta di Roma. Innanzitutto volevo ringraziare il Conacreis per averci invitato a questo evento, volevo ringraziare il Conacreis e tutti gli organizzatori di questo evento per averci invitato. In questo modo abbiamo rafforzato un interscambio che è iniziato lo scorso anno in occasione del nostro simposio del Centro Mondiale di Studi Umanisti che si è tenuto ad Altigliano. È un simposio che abbiamo dedicato alle basi per una nuova scelta. Il Centro Mondiale, intanto per presentare ancora, il Centro Mondiale di Studi Umanisti è uno degli organismi del movimento umanista, che è un movimento internazionale fondato da Mario Rodríguez Cobos, un filosofo e pensatore argentino. Quello che andrò a presentare è qualcosa di probabilmente un po' distante per contenuto dalle altre presentazioni che mi hanno preceduto e che seguiranno secondo il programma. Si tratta di qualcosa di abbastanza teorico, effettivamente. Noi siamo un centro studi, quindi possiamo presentare e apportare risultati dei nostri studi, oppure, come in questo caso, un metodo, che è il metodo che ci siamo dati e che tutti i centri di studio umanisti del mondo hanno assunto come, diciamo, metodo preferenziale per produrre il loro studio. Questo metodo è stato proposto, organizzato nella forma attuale da Jorge Bumbei, che è un membro del Centro Studi Umanista di Buenos Aires. Però in realtà è stato inventato da Simo stesso, che l'ha ampiamente utilizzato fin dalla fine degli anni 60. L'apprendimento di questo metodo non è qualcosa di immediato e semplice, breve. L'apprendimento del metodo viene proposto attraverso un seminario di quasi 3 giorni di durata, durante il quale però si fanno anche gran parte del tempo viene dedicata a prove, all'attività pratica, a sperimentare l'applicazione. Quindi questa prestazione ovviamente in un'ora ho solo pensare di presentare in maniera molto sommaria il metodo e che magari cosa che magari può servire per capire più o meno di che si tratta. Non ci aspettiamo che chi segue la presentazione poi sappia applicare questo metodo da subito. C'è anche un motivo per questo. Nel seguito della presentazione ci si potrà rendere conto che un metodo di tale genere è qualcosa di più che una specie di ricetta per cercare di affrontare e risolvere dei problemi. È anche un modo di pensare, qualcosa di più ampio, che implica una particolare nuova visione del mondo, del pensiero e dell'uomo. Ed è per questo motivo che ci è sembrato giustificato presentare e inserito fra soluzioni, buone pratiche ed esperienze per un futuro sostenibile. Il motivo del nome, il metodo strutturale del nome, sarà più chiaro nel seguito, però diciamo la questione che si può anticipare è che parleremo molto spesso di struttura e di processo degli oggetti di studio che prendiamo in considerazione. Vediamo un po' di slide. Non fate caso al nome del sito che nel frattempo è cambiato e quindi darò quello attuale alla fine della presentazione.
partiremo da un certo numero di generalità, cercheremo di fare le cose in maniera più semplice possibile. Cos'è un metodo? Più o meno tutti abbiamo idea di cosa sia un metodo, almeno un'idea molto pratica. È un insieme di procedimenti ordinati nel tempo per giungere al fine. Deriva da una parola greca. Usiamo metodi un po' dappertutto, nella vita quotidiana, anche in cucina, nella tecnologia, ma anche, diciamo, in maniera ampia, nella scienza e nella filosofia, dove assumono un'importanza particolare. Ci focalizzeremo più che altro sui metodi che riguardano la scienza, la filosofia e il sapere, tralasciando i metodi, diciamo, di applicazione dello spiccio alla pratica. In sintesi, per spiegare in maniera migliore, il metodo è una necessità che sorge in noi per ordinare, per dare un minimo di ordinamento di fronte all'esperienza del mondo esterno. Noi percepiamo il mondo esterno attraverso i sensi, l'esperienza che abbiamo dal mondo esterno è inarrestabile, continua, in continuo mutamento, caotica, e in noi sorge la necessità di ordinare questi segnali che percepiamo in maniera tale da portare a avere qualche tipo di risposta. Delle risposte che a un livello molto basso servono a permetterci di continuare a vivere, e quindi dobbiamo rispondere agli stimoli del mondo esterno, e per rispondere dobbiamo in qualche modo organizzarci. L'essere umano nella sua evoluzione ha sostanzialmente quindi due capacità di base. Una è quella che mi permette di cogliere in maniera immediata il mondo esterno. Guardo in un attimo e colgo in maniera immediata questo oggetto, questa bottiglia di plastica. L'altro è quello è la capacità che mi consente di fermare per un istante la percezione della realtà ed esaminarla. Qui sorge una specie di piccolo paradosso, perché il divenire, l'esperienza è per definizione stessa dinamica, continuamente in moto. Se noi la fermiamo non è più esperienza. Quindi da una parte c'è necessario fermarla per poter fare qualcosa, per poter dare una risposta, per poter capire. Dall'altra no? Perché effettivamente fa un po' di rumore. Quindi si rimbomba? Sì. Così va bene. Grazie. Quindi dicevamo, da una parte quindi abbiamo la possibilità di fare delle fotografie, di differenziare, di esaminare, di percepire le cose in un certo momento, di percepire in un certo altro momento e fare dei confronti, delle differenze tra questi due momenti. Però in questo modo fermiamo l'esperienza della realtà e questo diventa qualcos'altro, non è più un'esperienza diretta. Quindi c'è questa sorta di apparente paradosso. Nel corso della storia questo sforzo di adeguare i metodi che si utilizzavano allo stesso sviluppo dell'essere umano, che cresceva di complessità in quanto a capacità e che quindi aveva bisogno di metodi sempre più adatti alle necessità, ha portato a una serie di idee e di possibilità che sono state che ci sono state fornite da grandi pensatori. E così si sono succeduti nel tempo, soprattutto per quanto riguarda la storia occidentale, numerosi metodi. Quindi, senza andarli ovviamente a descrivere tutti, partiamo da quello che forse ci arriva come più antica
più antiche, quella della maieutica di Socrate, poi si passa alla dialettica di Platone, fino ad arrivare alla logica di Aristotele. Poi una notevole novità nel campo dei metodi della filosofia è introdotta da Cartesio, intorno al 600. Qui vale la pena fermarsi un attimino, perché qui c'è una differenza fondamentale che spesso viene trascurata. Nel caso degli altri metodi, se li andiamo a esaminare, notiamo questa cosa: questi metodi fino a Cartesio si preoccupano di gestire la comprensione, di gestire il pensiero dopo aver avuto un'intuizione. Vale a dire, io mi pongo davanti a un problema, cerco una risposta a questo problema, mi sorge una possibilità che io chiamo intuizione di soluzione di questo problema, e questi metodi sono delle ricette, delle proposte per poter sviluppare l'intuizione che ho avuto e renderla chiara, applicabile e soddisfacente dal punto di vista della soluzione del problema. Con Cartesio invece si compie un vero e proprio salto. Lui per la prima volta parla di un metodo che è preintuitivo, vale a dire di un metodo che non si preoccupa tanto di vedere cosa succede dopo che io ho avuto un'intuizione, ma che, per così dire, è un metodo che cerca di far sorgere l'intuizione, di preparare le condizioni attraverso un esame estremamente rigoroso di tutti i dati che si hanno in possesso e preparare così il terreno affinché l'intuizione della soluzione del problema possa sorgere. C'è un altro elemento molto importante in Cartesio. Cartesio arriva a osservare che di tutti i dati che ci vengono dal mondo esterno attraverso i sensi, noi non abbiamo una totale certezza. Cioè possiamo mettere in dubbio qualsiasi cosa che percepiamo dal mondo esterno. Questo non vuol dire che i dati che percepiamo dai sensi siano falsi, ma non sono totalmente certi. E lui arriva a dire che l'unica cosa effettivamente, unicamente certa, è il fatto che noi pensiamo. Per questo conia, diciamo, quella espressione molto nota che è il suo cogito ergo sum. Ed è un elemento che verrà ripreso in tempi molto più recenti, a metà del secolo scorso, dai fenomenologi, prima della metà del secolo scorso, quali Husserl e Heidegger principalmente. Bene, poi nel corso della storia sono succeduti altri metodi. Un altro punto di vista estremamente importante fu quello della dialettica di Hegel, che vede la realtà come mossa dal continuo confronto fra tesi e antitesi. Hegel vede tutta la realtà come vede ciò che è l'essere come costituito profondamente da una contraddizione profonda, e il movimento e l'evoluzione del mondo e dell'essere umano come necessità di uscire dalle contraddizioni per arrivare a momenti di sintesi superiore. Quindi la contraddizione, l'antagonismo, secondo Hegel, è la radice di ogni movimento e vitalità.
e Heidegger, senza tralasciare ovviamente la grandissima importanza che hanno i metodi di tipo induttivo, deduttivo, in uso nelle scienze di ogni tipo, nella scienza, nella matematica, nella logica e anche nelle scienze naturali o applicate, e che hanno dato un'enorme quantità di risultati negli ultimi 2 o 3 secoli. A ben vedere, questi metodi hanno preso le mosse da una parte dall'aristotelismo, sono debitori dell'impianto, di tutto l'impianto deduttivo ideato da Aristotele, e sono debitori del metodo induttivo che, al contrario del metodo deduttivo, parte dagli elementi parte dagli elementi spiccioli, parte dagli elementi di base, dall'osservazione della realtà, per arrivare a dedurre, per arrivare per induzione a stabilire delle leggi sempre più ampie che devono spiegare la realtà in maniera sempre più completa, partendo quindi dal basso. Mentre, per così dire, Aristotele parte dall'astrazione più alta possibile del nostro pensiero, che è quella dell'essere, e dall'essere deduce, scendendo, separando tutte le affermazioni che può fare, evidenziando che se noi questa costruzione la realizziamo con certe regole logiche, avremo per forza di cose dei risultati veri, certi. Ora, di fronte a tutto questo sviluppo storico dei metodi, che bisogno c'è di un altro metodo? A questa domanda si può rispondere in questa maniera. Se noi andiamo a vedere gran parte dei metodi che abbiamo enumerato nella storia, vediamo che buona parte di questi, a parte forse la fenomenologia, che è rimasta abbastanza chiusa nell'ambito universitario e di certi circoli culturali, e gran parte dei metodi sono, se noi andiamo a leggere, a cogliere la descrizione, ci sono estremamente familiari. La dialettica, la maieutica, la logica di Aristotele, sono cose che per noi sono estremamente familiari, le usiamo quasi nella vita quotidiana, fanno parte del nostro modo di pensare. E questi metodi quindi effettivamente sono un po' come l'aria. Noi l'aria non pensiamo, ignoriamo quasi la sua esistenza, non c'è presente la sua esistenza, ma nonostante questo ci è necessaria a vivere. Qualcosa che diamo per scontato. Il problema è che quando l'aria comincia a essere un po' inquinata o viziata all'interno di una stanza, allora ci accorgiamo che abbiamo qualche problema. Un problema anche importante. E questo è un po' quello che sta accadendo con i metodi che abbiamo finora conosciuto. Non sono, noi riteniamo, che non siano più completamente adeguati. E non sono completamente adeguati perché partono da concezioni del pensiero che forse oramai abbiamo trovato che non corrispondono in maniera ottimale a quello che è il pensiero umano. E quindi rigettiamo tutto questo sviluppo metodico storico? No, assolutamente, perché sono state dette cose molto valide. Però si può partire dall'osservazione di elementi molto di base e molto importanti. Quindi questo, diciamo, siamo partiti appunto dall'osservazione che siamo capaci di cogliere la realtà in maniera diretta,
che siamo capaci di differenziare e quindi di fermare la percezione della realtà in determinati momenti per poterla studiare, e Cartesio e Husserl ci hanno spiegato che l'unica cosa certa che possiamo, l'unica certezza che possiamo affermare è che noi siamo capaci di pensare, noi pensiamo. Ed è questo forse, secondo noi, il vero punto di partenza da cui vale la pena di costruire una teoria di un metodo e da cui far derivare dei principi e delle leggi universali dall'unico elemento che noi abbiamo percepito, che fa parte della nostra esperienza vitale. Il fatto che pensiamo, il fatto che quando pensiamo sempre a qualcosa, non pensiamo in astratto, non possiamo pensare a nulla. Quando pensiamo a qualcosa, pensiamo a quel qualcosa perché abbiamo un interesse verso quel qualcosa. Inoltre, l'oggetto del nostro interesse avrà delle caratteristiche e queste caratteristiche condizioneranno il tipo di operazioni che io posso fare su quell'oggetto, condizioneranno il tipo di interesse che io posso avere su quell'oggetto. Quindi si configura quella che è per noi l'unità fondamentale del pensiero, che è la struttura atto-oggetto. L'atto del pensare che si rivolge a un oggetto che condiziona di rimando l'atto del pensare. Questa struttura è indissolubile. Possiamo trovarci in situazioni in cui tendiamo a qualcosa e non troviamo questo qualcosa, ma l'oggetto c'è, la direzione dell'interesse c'è comunque. Quindi da questo, e continuando a meditare su questi elementi del pensiero, Silo ha ricavato un certo numero di principi e di leggi universali che secondo noi sono appunto hanno come pregio il fatto di essere basati su questa esperienza e non sono basati invece su una metafisica. Una metafisica è quello che si può descrivere come l'idea dell'essere. L'essere è la più alta astrazione del pensiero. Noi ci facciamo un'idea su quali siano le caratteristiche dell'esistenza delle cose, e da questa, nel corso della storia, sono stati ricavati diverse concezioni, diverse logiche. Noi diciamo qualcosa di un po' differente. L'essere non esiste, però esiste in quanto maggiore astrazione del pensiero. È la più alta e la maggiore astrazione che noi possiamo fare col pensiero, cioè constatare che abbiamo a che fare con delle cose che noi diciamo che esistono. Quindi possiamo passare a enumerare quelli che noi chiamiamo principi e le leggi universali. E questi sono il risultato di quella che Silo chiama un'esperienza totalizzante della realtà. Come si giunge a questa esperienza? Beh, non è così, c'è da riconoscere, non è così immediato, si tratta
qualcosa di simile a una profonda meditazione, se vogliamo chiamarla con qualche parola, a una profonda prolungata meditazione su quelli che sono i meccanismi del pensare, su quelle che sono le interazioni che io ho col mondo e con le persone, e un attento studio su tutti questi fenomeni. Chiaramente non è un'operazione facile, ma non possiamo pensare che sia facile cambiare il modo di pensare. Gli altri metodi che abbiamo enumerato ci sono familiari proprio perché c'è una grande storia che ci separa, un grande sviluppo che ci separa da loro e oramai li abbiamo incorporati. Ma nei momenti in cui questi metodi si sono proposti e via via nel tempo sono stati assorbiti dal modo di pensare collettivo, questo ha prodotto delle grandissime trasformazioni. Pensiamo solo a Hegel, per esempio. Dopo Hegel ha enunciato le sue teorie in un momento in cui queste teorie non sembrava che avessero nessuna possibilità di nessuna apparente utilità. Siamo finiti possiamo constatare che gran parte dei movimenti politici dell'inizio del secolo scorso avevano caratteristiche hegeliane e si ponevano di fronte alla realtà con un atteggiamento dialettico hegeliano. Questo è, e quindi possiamo osservare che grandissima importanza di trasformazione ha avuto il semplice fatto da parte di un filosofo di ideare un metodo. Quindi passiamo. Quali sono questi principi che prendiamo in considerazione? Il primo, non esiste essere senza manifestazione. Cioè, semplicemente diciamo che non possiamo parlare di ciò che non si manifesta. Possiamo ipotizzare delle cose, ma non ha senso parlare di ciò che non si manifesta. Il principio di gradazione, ciò che è e ciò che non è, ammettono diversi gradi di probabilità e certezza. Vale a dire che noi siamo abituati ad affermare e a negare concetti in maniera assoluta, o sì o no. Qui si afferma che c'è la possibilità di considerare tutto ciò che sta in mezzo all'affermazione o alla negazione assoluta. Vale a dire che quando facciamo un'affermazione possiamo dire che il livello di probabilità che una data cosa sia vera o che sia falsa sia più o meno alto. Posso parlare dell'efficacia di questo tipo di confezione e dire, potrei affermare che è assolutamente efficace? No, posso affermare che rispetto allo scopo che deve ricoprire, questa ha un'efficacia piuttosto alta, riesce a mantenere l'acqua ben chiusa, non farla volare via, però non posso affermare che è un oggetto con un'efficacia perfetta. Questo è un esempio molto banale. Il principio di non contraddizione. Non possiamo dire che qualcosa sia o non sia nello stesso momento e nello medesimo senso. Per dire, non possiamo fare affermazioni contraddittorie su un oggetto se sullo stesso oggetto e in base allo stesso interesse che abbiamo su quell'oggetto. Il principio di variabilità è legato al precedente e dice che
ma se considero la sua evoluzione nel tempo non potrò fare un'affermazione così forte e non potrò essere certo che quell'oggetto si mantiene uguale a se stesso nel tempo. Anzi, possiamo dire che sicuramente avremo a che fare con qualcos'altro che evolve e cambia. Le leggi universali sono qualcosa di un po' meno ampio e generale dei principi, quindi hanno una validità un po' più limitata, ma hanno il pregio di poter essere più operative, meno astratte dei principi, sebbene siano comunque leggi universali, leggi che si propongono come universali. Le enunciamo brevemente. Niente esiste isolato nella relazione dinamica con altri esseri all'interno di ambiti condizionati. Questo è qualcosa di molto differente da considerare, da studiare oggetti, da avere oggetti di studio e immaginarli come isolati dal resto del mondo. La legge di concomitanza, che dice che ogni processo è determinato da relazioni di simultaneità con processi dello stesso ambito e non da cause lineari del momento precedente del corriente. Vale a dire che non conviene, che secondo noi non conviene assumere un atteggiamento per cui un fenomeno è determinato da tutta la storia precedente che lo ha preceduto, ma che più che altro osserviamo che i fenomeni sono determinati dalle relazioni di concomitanza, il loro comportamento è determinato dalle relazioni di concomitanza che hanno in quel momento con tutti gli altri fenomeni del loro ambito. La legge di ciclo dice che tutto nell'universo è in evoluzione e va dal più semplice al più complesso ed organizzato, secondo tempi e ritmi ciclici. Quindi l'evoluzione nella natura, nell'uomo, nell'universo, va sempre cercando di costituire strutture sempre più complesse ed evolute. E fa questo non in maniera lineare, ma lo fa secondo cicli. Cicli che partono da un momento di sviluppo, arrivano a una massima espressione di questo sviluppo, poi questo sviluppo si chiude e inizia un nuovo ciclo che porta a una successiva evoluzione della complessità della fenomeno, di quell'essere. La legge del superamento del vecchio e l'opera del nuovo è qualcosa di molto simile a quello che ho appena detto, con in più il fatto che le nuove evoluzioni nei nuovi cicli accolgono, eliminano ciò che è indesiderabile e inadeguato al procedere dell'evoluzione ed accolgono elementi progressivi, migliori, che permettono al processo di andare avanti. Quindi qui abbiamo, terminato con l'esporre tutte le premesse che poi ci permettono di organizzare in maniera più operativa un metodo di studio. E a partire da queste premesse che è stato costruito questo particolare metodo. Non è l'unico che si può costruire a partire da queste premesse, è un tentativo. Il metodo si sviluppa in vari momenti, alcuni momenti principali: la domanda, l'analisi, la risposta e l'applicazione. Nella domanda noi cerchiamo di formulare il problema nella maniera più completa e precisa possibile, quindi individuiamo il problema con cui abbiamo a che fare, ci si presenta un problema, lo vogliamo risolvere e lo dobbiamo quindi per prima cosa descrivere nella maniera più precisa possibile. Quindi dobbiamo arrivare a formulare una domanda: cosa vogliamo capire, cosa vogliamo risolvere, e quindi arrivare a definire
il nostro oggetto di studio, cos'è che intendiamo studiare e rispetto a che interesse abbiamo nello studiare. C'è sempre non solo l'oggetto di studio, ma anche un interesse. Io potrei voler studiare questa bottiglia, ma posso farlo rispetto a diversi tipi di interessi. Non so, quale potrebbe essere uno? Posso studiarla rispetto al problema di come sia possibile smaltirla come rifiuto una volta che ha terminato la sua autorizzazione. Posso studiarla dal punto di vista di quanto facilmente sia possibile produrla. Posso studiarla, non so, da quali sono dalla forma, dal punto di vista della forma. Diciamolo automatico. Posso studiarla a partire dal modo in cui può essere pensata il suo utilizzo. Ci sono diversi interessi, però sono legati a un qualche problema che io mi pongo, perché se io non ho un problema da risolvere, non ho la spinta che mi porta a voler fare uno studio. Dopodiché, una volta passati dalla formulazione del problema, alla formulazione della domanda e alla definizione dell'oggetto di studio e interesse, andiamo rapidamente alla prima parte alla seconda parte dell'applicazione del metodo, che consiste nel considerare il nostro oggetto di studio e definire degli ambiti. Definire innanzitutto l'ambito in cui è collocato. Noi potremmo dire, beh, questa bottiglia sta in questa stanza. Beh, questo è un possibile ambito che possiamo definire rispetto però all'interesse che abbiamo. Un ambito non è necessariamente un ambito spaziale, geometrico, è più che altro un ambito concettuale. Se io studio il modo in cui durante l'evoluzione della storia si sono concepiti e realizzati metodi per contenere dei liquidi, allora l'ambito sarà, non so, le tecnologie per realizzare, le possibili tecnologie per realizzare recipienti. Questo è l'ambito concettuale. È l'ambito generale. Potrebbe essere addirittura la storia della tecnologia l'ambito generale. Questo è un prodotto tecnologico, un qualche tipo di tecnologia, e l'ambito generale che ne fissa i cicli e i ritmi, perché la cosa importante è che l'ambito generale fissa il modo in cui l'essere, il mio l'oggetto che considero, evolve nel tempo. Ovviamente non l'oggetto singolo, ma l'idea di bottiglia, l'oggetto bottiglia. Dopodiché devo fissare e analizzare altri ambiti, l'ambito medio, vale a dire, abbiamo fissato l'ambito generale, quello che inquadra l'oggetto di studio. All'interno di questo ambito generale non ci sarà solo un oggetto di studio, perché nulla vive isolato, nel mondo nulla vive isolato, e quindi non ha senso studiare qualcosa nel mondo come isolato rispetto a tutto il resto. Posso andare a considerare quindi l'ambito medio, vale a dire l'ambito di tutti gli oggetti che hanno rapporti, che hanno delle relazioni con il mio oggetto di studio e che sono compresi all'interno dello stesso ambito maggiore, generale. Quindi, per esempio nel caso della bottiglia, se l'interesse era quello delle tecniche per immagazzinare, non so, liquidi, bando o quant'altro, potrebbero
degli altri oggetti, che sono anfore, vasi, bottiglie di vetro, taniche, che sono gli altri oggetti di studio che accompagnano, per così dire, nell'evoluzione in vino. Le relazioni che per questo magari parleremo meglio delle relazioni che sta tenendo conto. E infine andiamo a definire l'ambito minore, vale a dire come è composto un oggetto, come mi appare composto. E quindi vado a fissare l'attenzione sull'oggetto e vado a scomporlo nelle sue componenti, che non sono solo componenti materiali. Potrei dire che la bottiglia è costituita da un tappo, da questa superficie chiusa, ma sarà costituita anche dallo spazio vuoto che è all'interno e tutta un'altra serie di elementi che possono essere più o meno materiali, più o meno astratti. Dopo questa prima parte si passa a un'altra fase dello studio, quello che chiamiamo studio in dinamica. Lo studio in dinamica vede come l'oggetto di studio che abbiamo, su cui abbiamo fissato la nostra attenzione, evolve nel tempo. E di come evolvono nel tempo tutti gli ambiti che abbiamo considerato. Quindi, andremo a considerare qual è, diciamo, l'evoluzione che noi andiamo a considerare del nostro oggetto di studio su un ampio arco di tempo. Andremo a considerare a fare un'analisi delle relazioni che questo oggetto di studio ha con gli altri oggetti di studio dell'ambito medio e la dinamica delle sue componenti interne. Questi li chiamiamo, sono tre sguardi, li chiamiamo un po' lo sguardo dell'astronauta, dell'aviatore e del contadino. Perché? Perché se immaginiamo di considerare un pezzo di terra, il contadino che poggia i piedi sul pezzo di terra e lo coltiva potrà apprezzarne tutti gli elementi compositivi del pezzo di terra, le piante che ci sono piantate, i sassi, cosa c'è in profondità, avrà quindi un'esperienza molto vicina di quell'oggetto. Un aviatore che sedesse su un aeroplano e che sorvolasse la zona potrebbe vedere il pezzo di terra, quell'appezzamento di terra, come inserito all'interno di un quadro, di un paesaggio più vasto, in cui magari ci sono corsi d'acqua, sistemi di irrigazione, vie di trasporto e altri appezzamenti di terra circostanti con caratteristiche più o meno simili o diverse. Questo è lo sguardo dell'aviatore. Lo sguardo dell'astronauta, potendo abbracciare nella sua visione un'ampiezza molto maggiore, perderà gran parte dei dettagli che hanno il contadino dell'aviatore, ma potrà apprezzare come evolve nel tempo il nostro oggetto di studio, l'appezzamento di terra. Tanto è vero che i satelliti sono in grado di fare previsioni del tempo e sono in grado di darci nel tempo un gran numero di informazioni sulla Terra che ci fanno vedere quali sono gli andamenti. Quindi, secondo la legge di ciclo, per quanto riguarda lo studio del processo, ogni processo e ogni oggetto di studio ha un momento in cui nasce, si manifesta, cresce un periodo di tempo in cui cresce e quindi si sviluppa sempre di più, arriva a una massima espressione della sua esistenza e poi inizia
un momento di maturità, declino e infine sparizione, morte, che può portare il processo poi a una trasformazione e a imboccare un nuovo ciclo. Questa l'immagine della spirale ascendente descrive molto bene questo concetto. Questo è il modo in cui, secondo le leggi universali che abbiamo enunciato, viene interpretata l'evoluzione. Quindi non un'indefinita progresso di crescita, ma un'evoluzione ciclica ascendente, in base alla quale il processo torna dopo una fase di maggiore espressione, si destruttura parzialmente, elimina le caratteristiche che non sono più utili a proseguire nella sua evoluzione, ne acquisisce di nuove, ma mantiene una certa sua identità che gli permette di affrontare altri cicli evolutivi. Nell'archeologia, nella paleologia abbiamo esempi enormi di questo. Possiamo per esempio considerare l'evoluzione della vita sulla Terra, i vari cicli che si sono manifestati, i vari tipi di esseri che hanno mostrato nell'evoluzione di saper costruire strutture biologiche sempre più complesse, andando secondo cicli di apparizione sulla Terra di queste specie, fin dai batteri primordiali, le prime forme vegetali, i primi animali, fino ai dinosauri e così via. E questo possiamo osservare che si compie secondo cicli di manifestazione di queste nuove strutture, massima espressione e quindi momenti di passaggio attraverso nuove possibilità evolutive. Questa analisi si fa utilizzando degli schemi geometrici. Ci si aiuta con questi schemi e sono sostanzialmente tre. Lo schema di processo, che ha la forma di un anello, diviso in 4 parti se si vuole, o in 12 se si vuole analizzare un processo in maniera più dettagliata. Questa specie di mandorla o scala graduata che parte da un estremo inferiore, arriva a un estremo superiore e colloca il nostro oggetto di studio al centro. Infine, uno schema che qualcuno potrebbe aver conosciuto e che deriva, ha sempre la forma di un anello, ma che deriva nel modo in cui vengono gestite le relazioni attraverso gli elementi costitutivi, da una forma molto, oggetto geometrico molto antico, che è l'engagramma. Anzi, tutti questi tre oggetti geometrici che noi chiamiamo macchine derivano da tradizioni, possiamo osservare che li ritroviamo curiosamente in tradizioni molto antiche. Quindi la macchina attraverso la quale studiamo il processo somiglia molto all'oroscopo, diviso appunto in 12 parti. La scala o mandorla ha qualcosa
che parte da un punto inferiore e descrive delle gradazioni fino ad arrivare all'estremo superiore, collocando qualcosa nel centro. Infine, come avevamo detto, le aree urbane. Ma che c'entrano queste macchine in un metodo così particolarmente astratto che abbiamo presentato? Noi pensiamo che queste forme geometriche riproducano abbiamo riprodotto nel corso della storia delle inclinazioni della struttura del pensiero proprio dell'essere umano in qualsiasi regione del mondo e che quindi siano profondamente connesse al nostro modo di pensare. Ed è anche per questo motivo che sono giunte fino a noi dopo una storia tanto lunga e che siano state usate per gli scopi più disparati. Se andate a cercare in giro a leggere libri sull'enneagramma troverete tutte le più incredibili e differenti interpretazioni di questo oggetto geometrico. Lo stesso vale a dire della forma d'anello utilizzata per l'astrologia, per gli oroscopi o anche semplicemente nella costruzione di un quadrante di un orologio. Perché gli orologi avevano quella forma? È così scontato che deve essere in quel modo? Nulla è scontato. Quindi, come dicevo prima, non possiamo pretendere di descrivere in maniera compiuta tutto il funzionamento dell'analisi secondo il metodo. Questa è solo una presentazione molto sommaria. Quello che facciamo nello studio di dinamica è che nello schema del processo andiamo a collocare tutte le informazioni che noi prendiamo a proposito del nostro oggetto di studio nel tempo e che quindi le andiamo a collocare in questo schema cercando di individuare qual è il suo momento di manifestazione, di nascita e probabilmente, se abbiamo informazioni, il suo momento di conclusione del ciclo del processo. E andiamo a mettere poi fra il primo e l'ultimo dei momenti tutti gli altri momenti su cui abbiamo informazioni. E li mettiamo in questo schema. Non è che ci facciamo qualcosa di tremendamente complicato, li mettiamo in questo schema, le guardiamo, le esaminiamo, vediamo se ci sono relazioni tra questi momenti e operiamo quindi una sintesi di quello che vediamo delle informazioni che abbiamo menzionato in questo modo. Nello studio di relazioni invece consideriamo il nostro oggetto di studio, consideriamo gli altri oggetti dell'ambito medio, gli altri oggetti per così dire simili o vicini a lui per quanto riguarda il nostro interesse, l'ambito di studio che abbiamo considerato, e andiamo a inserire in questa scala una graduazione. Andiamo a collocare il nostro oggetto di studio nel punto centrale della scala e andiamo a collocare gli altri oggetti che abbiamo numerato, che abbiamo individuato, in altri punti della scala a seconda che le loro caratteristiche siano più o meno desiderabili rispetto al nostro interesse. E li andiamo quindi a confrontare con il nostro oggetto di studio. Potrebbe anche accadere che una delle posizioni rimane vuota, che abbiamo poche informazioni, ma questo non importa. Facciamo un confronto dell'oggetto di studio, del nostro oggetto di studio rispetto ad altri oggetti simili che andiamo a considerare nel mondo. Infine, nello studio di composizione, passiamo invece all'ambito minore. Da cosa è composto il mio oggetto? Lo scompongo nelle sue parti, come dicevo prima, non necessariamente materiali, ma concettuali, le sue funzioni, per esempio. E vado a ordinare, a inserire in questo schema, anche questo circolare,
Gli elementi che ho scomposto, potrei non avere abbastanza informazioni per coprire esattamente il numero di 9, potrei avere troppe informazioni e quindi dover associare a un punto diversi elementi, a ogni punto diversi elementi. Ordinati in che modo? Perché qui c'è un ordinamento, vedete, si parte dal numero 1 al numero 9. Ordinati in che modo? Ordinati a partire dalla caratteristica di maggiore grossolanità dell'elemento che sto considerando fino all'elemento che, per così dire, mi appare come costituente dell'oggetto, mi appare più evoluto, più sottile, più complesso, contrapponendolo invece all'elemento più materiale e grossolano. E organizzo questi elementi della compositiva del mio oggetto. Sull'analisi compositiva c'è tutta una serie di relazioni che si possono studiare. Posso giusto accennare al fatto che in genere questi 3 punti che si considerano vengono messi in relazione con il mondo esterno, con elementi del mondo esterno che entrano nell'evoluzione del mio oggetto di studio. Qual è la questione? La questione è che una volta che io vado a collezionare dati coerenti, organizzati secondo questi sistemi di analisi, prima in statica, poi in dinamica, e nella statica e in dinamica organizzati in ambiti includenti o in ambiti minori o in ambiti medi, tutto questo sistema di relazioni che, come vedete, non è concentrato su un oggetto di studio singolo e isolato dal mondo, è tutto un altro modo di procedere, completamente differente. Una volta che io ho considerato e accumulato tutta questa serie di informazioni strutturate in una maniera molto precisa, posso ritornare a riesaminare la mia domanda e cercare di arrivare per intuizione alla risposta che cercavo. Producendo alla fine una sintesi del mio studio. Quindi, diciamo, questo conclude la descrizione di questo metodo. Chiaramente, cosa possiamo dire? Che non ha molto senso applicare questo metodo a problemi molto semplici, non sapremo neanche dove iniziare. È chiaro che si tratta di un metodo che è concepito per essere applicato a problemi in cui il comportamento umano, l'evoluzione storica o cose di questo genere sviluppano tutta la loro più grande complessità. È un metodo che cerca di dare risposta alla necessità di gestire una grande quantità di relazioni complesse. E ovviamente è un metodo che ha senso considerare se facilita il nostro lavoro di comprensione, perché altrimenti possiamo anche farne a meno. Quindi, ecco, vi volevo lasciare il mio indirizzo di posta elettronica è gianfusset@yahoo.it, non si legge quasi per niente. Il sito web del nostro centro studi è csusalvatoreculetta.org, quello che si vedeva all'inizio della presentazione. Ovviamente noi
tutte le informazioni riguardo al metodo